La Regione Veneto presenta a conto consuntivo 2016 un avanzo di 13.729.000 euro alla voce sanità, firmato Ministero dell'Economia e Finanze. A darne notizia con orgoglio il governatore Luca Zaia, dopo aver ricevuto gli esiti dell'esame sui conti sanitari delle regioni effettuato da uno specifico tavolo del MEF. La squadra compatta della sanità veneta, gestita con la prudenza e la saggezza del buon padre di famiglia, ha vinto ancora anche sui conti. Non ce li siamo fatti da noi, ma sono stati valutati euro per euro dal tavolo ministeriale, spiega il presidente Zaia, che aggiunge come questo risultato sia stato raggiunto senza tasse, unici in Italia a non aver introdotto, continua Zaia, e non lo faremo nemmeno quest'anno l'addizionale regionale IRPEF sulla sanità, il che significa che sul podio, con i conti in attivo, la promozione sui LEA, zero tasse, la sanità veneta vince la medaglia d'oro, quella d'argento e anche quella di bronzo. Nell'anno valutato dal Ministero, alcune aziende sanitarie venete hanno chiuso con perdite d'esercizio pari a 219.851.000 euro, altre con un attivo di 3.680.000 euro, per una perdita di esercizio aggregato di 216.180.000 euro, ciò a fronte di un utile della gestione sanitaria centrata in capo alla giunta regionale pari a 233.581.000 euro. L'utile di esercizio consolidato è stato quindi fissato dalla Regione in 17.410.000 euro, poi ridotto a 13.729.000 euro sulla base delle severe verifiche effettuate dal Ministero.